Sono polpette e che sonpiglio si sa My name is Tracy and I'm a little bit crazy Ed è il fantasma di Van Ruben I have built a magical band Dai ragazzi, tutti insieme su, cantate con noi Sulle mani nuove, i piedi, balla, come facciamo noi Touch your nose, clap your hands, scratch your belly And shake your hair, divertendo ti vedrai Che l'inglese imparerai Polpetta! Tracy! Polpetta, what are you wearing? Sono cappuccetto marrone I think you mean little red riding hood Can I play with the dressing up box too? Certo, travestiamoci, come fa il rapinatore Peter Yes, bank robber Peter is incredible Who is bank robber Peter? Tu non segui le notizie, Stig No, I don't Devi tenerti al corrente, sei proprio preistorico Peter è un mago dei travestimenti Ogni settimana rapina una banca travestito in modo diverso Yes, he can be fat, he can be thin, he can have long hair, he can have short hair He's incredible, he's amazing Chi sono adesso? Polpetta, with curly hair The hats are too small for you, Tracy Oh, don't be silly, Stig This is for you Così giochi anche tu, Stig Here you are Oh, relax, there's one for you too Here you are Let's wear these red trousers and these shirts Si, facciamo i pirati Yeah Yo ho ho, and a bottle of rum A pirate's life for me Ah, sono cattivo Vi mangio tutti Polpetta Ti confondi con i cannibali che mangiano gli uomini Noi pirati non li mangiamo We are like you Cosa? Voi non sarete mai come me Io non sono grasso, giallo e pieno di lentigini I can be a pirate if I want Anche io Voi non sarete mai dei veri pirati Siete patetici Ricordate, l'abito non fa il pirata Era un piscatole E poi chi ce lo dice a noi che lui è un pirata vero? Well, with that dirty long hair and that horrible scar he is Jocsa Gett Espero Perchetto Mi Mi Pier Los Di Cip Di Oh, yes, it's over there It's wearing a blue shirt and brown shoes Come on, we've got him now Goodbye, chubby old man with a white beard Ok, I'm ready Hey, you over there, wearing the hat Fermi tutti, questa è una rapina Sono il rapinatore Peter No, no, I want to be Peter Ma no, Tracy, ma tu non puoi fare Peter, sei una femmina Yes, I can Look at this Here, Peter is thin And here, he's a girl with curly hair So I can be Peter Here, he's short And here, he's a big, fatty, chubby mole All with a round face Oh, guarda qui C'è scritto che daranno una ricompensa di 5.000 sterline Perché consegnerà a Peter alla polizia Dai, dai, giochiamo a fare Peter, dai Don't move Police, police, open the window Open the window The police? There is a door, you know I'm Detective P-P-P, I'm Detective P-P Ah beh, e che c'è da guardare? Siamo due rapinatori No, Pulpetta, we are not bank robbers Ah sì che lo siamo We are bank robbers And these are your disguises No, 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 no This is just a dressing up box Hmm, I don't believe you Stay here, Peter Stay here, Peter Mi ha chiamato Peter He thinks you are Peter the bank robber Che bravo, hai indovinato subito Ah, io sono Peter No, Pulpetta, no You are not the real Peter But he is a real detective No, ma Ma io non sono Peter Io non ho mai rapinato una banca in vita mia Remember the photos, Pulpetta? È vero Peter ha rapinato le banche Travessito da talpe da ragazzino Oh, oh I think we are in serious trouble, Pulpetta Oh, no Oh, no Oh, no Oh, no Hey Hello That's a lot of money Who are you? I'm Bill the Bean Ah bon Ah bon, a talking das bean Just a second You have a long nose And brown eyes Are you Peter the bank robber? I do not have a long nose You are Peter the bank robber Shut your lead Hey, what are you doing? Shut up Oh, no No, not bad Non siamo rapinatori, stavamo solo giocando Robbing banks for fun? Si, no, no, non proprio It's only a game A game, huh? The police want you Gag! You are both guilty Until you are proved innocent Are you Peter, the bank robber, Paul Petter? Oh, don't be silly, Stig Of course Paul Petter's not, Peter Io non solo Peter I believe you, Paul Peter But I don't know if the judge will E ora vai andare in prigione Come ti permetti di dormire nel mio armadio, brutto bidone di latta riciclabile, non ti permettere mai più Oh, thank you That's better Apri un attimo il coperchio, Bill The tall thin man with black hair and brown eyes is Peter, the bank robber Oh, non ti preoccupare, stai calmo Ti aiuto io ad alleggerirti di questo peso Soldi, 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 soldi Ruby, this is calling money Certo che denaro rubato, lo sto rubando io Zitto Zitto Hey That is my money Ma, ma per tutte le meduse Io ti conosco Tu sei Peter Il rapinatore Cat in the wardrobe No, è già occupato Cat in the wardrobe Va bene, va bene Stai calmo Posso essere d'aiuto? No, evidentemente no Sono qua Ascoltami bene Facciamo un patto Dividiamo i soldi a metà Ed io non dico niente Che ne dici? Ok, it's a deal Giuro, sarò muto come un pesce Almeno fino a quando non avrò finito i soldi Ok, it's a deal But first, you come with me And from now on We are wearing these Oh, sì Mi piace Non voglio andare in prigione Non voglio andare in prigione Ho bisogno di mangiare qualcosa No, stop, Pupetta Listen Detective P.P. has a long nose and brown eyes, right? Tracy Non mi interessano molto il naso e gli occhi del detective Pupetta The detective is not a detective He is Peter Aspetta Ma non sono io, Peter Paul, Peter Pupetta Detective P.P. is Peter Ho capito È vero Il naso e gli occhi del detective sono uguali a quelli di Peter Non è un detective, è Peter Tracy Tu sei un vero detective Thank you, Pupetta Ma sai, a volte sei quasi intelligente Come on, Pupetta We must call the police at once Hello? Is that the police? We have information about Peter the bank robber Stop! Van Ruben Why are you wearing these clothes? Sono un pirata della strada Hit the road, boy No way Stop where you are You have a big nose Now, don't be personal You have a big nose and brown eyes We know who you are You are Peter the bank robber Sei Tu sei Peter Il rapinatore di nasi Il paladino di banca Well done, Tracy But I haven't got a very big nose And it's too late now So we must go Ciao a tutti Io vado ai Caraibi Never, Ruben What are you doing? Peter is a criminal Ah sì? Forse è per questo che mi piace Police! Open the door! La polizia Emmer È ora di sparire Adesso la tua cardina è finita, Peter Where is he? Excuse me I'm just a poor old man This old man with white hair Is Peter Fairmuller, Peter I'm just a poor old man With short hair Yes, white hair And brown eyes And a long nose You are Peter Fairmuller! Well done, Tracy and Pulpeter This is for you Thank you Five thousand pounds Sai che cosa farò con i soldi, Tracy? Mi comprerò un bel triciclo a motore Così non mi stancherò più a camminare We are rich now And I'm going to buy A big heavy bear Che cosa te ne fai? Non ti basta una talpa, scusa? Dove lo metterai a dormire l'orso? He's going to sleep with me Va bene Allora Allora io dormirò col triciclo È proprio vero che l'abito non fa il monaco Non bisogna fidarsi delle apparenze That's right, Pulpeter It's not what you wear But who you are underneath that counts Dovevamo insospettirci già dal nome Detective Pippi Where is Bill? Già Strano che Bill non si sia visto per tutta la giornata Well, that's typical of Bill He's never around when you need him Mamma mia, quanto russa va Ruben? Well, good night, Pulpeter Buonanotte, Tracy Mh HA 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 Mh HA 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 HA